Nicola Salmoria giocava a un brutto emulatore Voleva un vero Pac-Man, trovò con schifo e con orore Trovò un emulatore Microsoft, comprato al mercatino delle pulci Era emulato a cazzo, non aveva neanche il flicker Alla fine di ogni livello Alla fine di ogni livello Nicola Salmoria pensò non lo fò per farmi bello Ma voglio programmare un emulatore E fece il mame insieme a degli amici E rese tutti i bimbi più felici Giocar di colpa Pac-Man a Penguin Parker Time Pagandone anche il ghello di un quattrino Tutto gratis, tutto scaricabile Lui aveva fatto un emulatore ed era open source Seguendo il modello di Linus Torvalds E questa è la storia di Nicola Salmoria La storia di Nicola Salmoria Emulatore dell'anarchia A me A me A me A me A me La storia di Nicola Salmoria